Sono Loredana Lipperini. L'estate. Una caligine come in quest'istate, nulla ricorda nemmanco mi nonno. Tutto il giorno se smania, e le nottate è beato lui che il re che appia sonno. L'erba in campagna pare no abbrusciate, e il fiume sta che gli se vede il forno. Le strade soffornasce spalancate, e sedi via che vadi a fuoco il mondo. Non trovi antro che cani mascilenti, sdraiati ogni portone e ogni cortile, con la lingua dei fori dali denti. Non piove più dalla mità d'aprile, non respirano più manco li venti. Ah, Dio c'è scampi dal calor fredbile. Allora, Dio c'è scampi dal calor fredbile. Grazie a tutti.